Domenica Gnocchi al ragù e cocambush Gossip di famiglia e jazz manush Fuori e soli dietro la nebbia Trattiene i raggi come in gabbia Il bicchiere rifrange la luce Poi un riflesso tenue mi sfiora E un morbido torpore induce Sebbene io resista ancora Ma sul divano quel cuscino È un invito che non declino Ora schiaccio un pisolino